Il film è tutto, poi lo facciamo, ce lo scontriamo e non lo facciamo? Uno, tre, quattro... Sucamela E leccavi pure tutto lo scampolo E non pensarti a andare via senza pulirmelo Sucamela Sucamela Ma la voglia di scoportare l'era è invincibile Sucamela E lecca anche lo scrotto E' inutile che... Sucamela E questa notte ho preferito... Dormirmi in faccia Sucamela E leccavi anche le palle E compresi i peli Sucamela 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 Sucamela